Ma è bagnato! Perché ho seguito la tua linea? Ma che è qui devo sempre tendere e esplodere? Bella! Sarà l'umido! Eh... ... ... ... ... Grazie a tutti Bella, non avevo visto il fango Grazie a tutti Grazie a tutti Madonna A zero Grazie a tutti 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 Grazie a tutti